Buonasera di Stefania, buonanotte. Buonanotte a chi dorme sognando, a chi è sveglio pensando a quanto è lunga la notte dell'assordante silenzio delle ombre. Buonanotte ai passi lenti di anime landage che brancolano sole affamate nel buio della notte. Buonanotte al cielo, alla luna, alle stelle, agli affetti, agli affanni, ai sospiri, agli incanti. Buonanotte agli amori sognanti, lontani, distanti, di teneri amanti. Buonanotte a te, amore, che sei il mio sogno segreto, chiuso, sofferto, dentro la mia buonanotte.